La fede è qualcosa radicata dentro di te, nascosta e quasi dimenticata, che a volte nemmeno sai di possedere. Poi, come quasi sempre succede, nella tua vita qualcosa più grande di te accade, che ti toglie il respiro e ti sconvolge. Pensi che ormai tutto è perduto, non sai più a chi rivolgerti, perché tutte le strade ti sembrano sbarrate. E allora, all'improvviso, lei riappare. Da prima timidamente, poi ogni giorno che passa è sempre più forte. La senti vicina e sai che su di lei puoi contare, che non ti abbandona nel tuo momento nero, anzi, ti spinge a non mollare. Poi, passata la tempesta, ti accorgi che di lei non puoi più fare a meno. Ha vinto e vuoi solo gioire.